Zeb 1, Zeb 2, Zeb 3, Zeb 4, Zeb 5, Zeb 6, Zeb 7, Zeb 8, Zeb 9, Zeb 10, Zeb 11, Zeb 12, Zeb 13, Zeb 14, Zeb 15, Zeb 16, Zeb 17, Zeb 18 Volevi, volevi, guardalo lì che fascia, guarda non se lo aspettava, lui già pronto lì a scrivere come contare fino a Zeb 89, non se lo aspettava, guarda che fascia, guardalo lì